Qualcuno ha detto Hog Rider! Hog Rider! E bella a tutti ragazzi e ragazze e benvenuti a tutti quanti in questo nuovissimo video Oggi ragazzi vi porto un gameplay di Fortnite estremamente divertente ma anche purtroppo un po' triste Non vi posso dire del perché triste perché lo scoprirete alla fine del video Ma vi posso dire ragazzi che mi sono divertita tantissimo a fare tutto il tempo in game, in arena, in solo Cavalcando cinghiali, lupi, insomma chi più ne ha più ne metta Anche perché gli animali l'hanno messi su Fortnite da un po' di tempo ma in realtà non l'avevo mai provato Infatti non avevo neanche il tasto per tipo shiftare e correre Ho rinominato i cinghiali Carlino e Carletto e scoprirete poi cosa ho combinato perché ragazzi mi sono divertita tantissimo Anche se purtroppo alla fine c'è qualcosa di veramente molto brutto Ma comunque ragazzi vi invito da subito a lasciare un bel pollicione a questo video Iscrivetevi al canale e vi ricordo ragazzi di iscrivervi su Instagram Trovate il mio profilo qui sotto in descrizione Proprio come il mio canale Viola dove io streamo tutti i giorni dalle ore 17 Quindi vi aspetto ragazzi anche soltanto per un saluto Ma ora ragazzi lo partiamoci in chiacchiere e godetevi questo video perché è veramente una figata pazzesca Buona visione E in modo che sta arrivato Nel buco è quello dei mizzi Ma questo che? Dove è stato l'Anda questo? Sarà voglio fare la pazzia Faccio la pazzia, faccio la pazzia L'Ando qua late, non mi interessa Perché sono una cica, cica mala Che è? Biffi! Ma vattene affambrodo Questa kill la dedica al signor Biffi Il mio land super late Alla fine ha fruttato eh Ci sono i rift ancora qua sopra giusto? Mi sai sì Vamos Ho visto un po' di gente a truciolandia Quindi andiamo là Ah capisco tutto, capisco niente Crema perché mi sono rotta un po' la destra Fornisca valente il libretto, grazie Questa è una rapina Marti vieni qua Marti Marti porco Dio Marti non fare la timida Ok bravo Vieni qua e andiamo Perché c'è la mia skin che si chiama ladrona? Oh ma che Ma ho capato la skinner bot Hai delle bestie da domare Sono la ragazza che c'è E me lo dici così? Vieni qua Bella puledra Mazza oh Così me lo dice? Ti piacciono i minorenni? Oh god Ostia No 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 Via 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 no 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 Questo non me l'aspettavo Sei una Vai a farin Io non voglio stare a fianco a queste persone Via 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 Corri Non ho tempo da perdere Ma sto cingale Ma ha un turbo Oppure no? Non capisco No no però Perché non corre sto coso? No porca puttana Vabbè Tu madre fa proprio gli sgonfiotti Con shift Ma non corre con shift Ma che cosa stai Tu spari Hog rider Hog rider No fra non mi abbandona No Hog rider Hog rider Mi scusi Mi scusi Mi scusi Per questa intrusione Incredibile Ma dovevo farlo Hog rider Welcome to Clash Royale Signori No ma sta a muovere il cinghiale No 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 Non molla Fratello Ti prego Non mollare Tu devi resistere Tu devi farcela Sei tutti noi Sei tutti noi Come lo chiamiamo sto cinghiale ragazzi? Lo chiamiamo Carletto? Dai si chiamerà Carletto Vai Carletto Spinci Oh stai Ma che stai su voi? Magna della carne Bravo Magna Ma si muove malissimo sta roba Hog rider Hog rider Hog rider Vai facciamogli il balletto Ah non posso fare i balletti d'acqua Stavano niente Mi serve altro cibo? Carletto C'è un tu simile Carletto Quanto Carletto Vai Carletto Fai vedere chi c'ha il spike grosso Ah hai lasciato Carletto Traditore di Padre Tu devi proteggere gli animali E la natura di questo pianeta Contosso di te È uscito il mio cinghiale Oh No Carletto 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 Sarai il sostituto Sarai Carlino Vai Carlino Corri Corri Carlino Corri Non mollare Carlino Tu sarai il nuovo sostituto Ok Devi portare in alto Si chiamava quello snorso Vabbè Eh no io Carletto Allora capisco tutto Capisco niente Non è che mi dovete rompere Fai Pazzo però Dai Fra Basta Metti ansia Metti ansia Hog Raider Mangia la carne Mangia la carne Mangia la carne Vai mangia Vai Carlino No regà Mi sa Carlino Non ce la farà Carlino corri Ti prego No Carlino No La vita è sofferenza Ti bravo Un aplauso Così impari A ferire il mio Carlino Ma da dove spara sto qua Ma che devi rompermi le pa- Ma veramente Regà ma questi fanno Dove sta questo Ma eccola No che buco di culo sfondato Della zia pelata Devo Ragazzi devo vincere Il nome di Carlino E di Carletto Devo farlo ragazzi Se perdo il game Automaticamente Carlino e Carletto Non saranno stati fieri Di avere una padrona come me E questo non posso ragazzi Questo non posso Tutto ma non questo Abri Inoltre di Carlino Che inoltre di Carletto Così imparate A ferire i miei mori E ma manca l'ultimo Questo qua sta qua sopra Ragazzi Camperato Eccolo Cosa vuoi fare Il nome di Carlino E di Carletto Non si Non si toccano i miei mali Non si toccano i miei mali Non si toccano Non si toccano Ragazzi Questo game Questo game Lo dedichiamo a Carlino E Carletto Che sono stati Dei validi guerrieri Fino alla fine ragazzi Dei validi guerrieri Fino all'ultimo secondo Eccoci qua ragazzi Alla fine del video Come avete visto Purtroppo Il nostro carissimo amico Carlino e Carletto Sono stati purtroppo Abbattuti E abbiamo cercato Comunque di vendicarli Al meglio Come avete visto Abbiamo fatto una partita Veramente bestiale Una bellissima win E mi sono divertita Tantissimo a girare Con gli animali Buildare Insomma Veramente un casino Fuori di testa E' stato però Veramente Veramente divertente Ricorderemo Il nostro carino e Carletto Come dei validi guerrieri Fino alla fine Quindi ragazzuoli Spero che questo video Vi sia piaciuto Noi ci becchiamo Ovviamente In un prossimo video Dalla vostra Croato Ministra È tutto Bella a tutti ragazzi Ciao Ciao